Metà mattinata mangio una tortina. Ma tu dovresti mangiare colazione, poi pranzo, poi merenda e poi cena. E Sì. invece? Sì, faccio così io. Faccio così. Invece bisognerebbe stare in tre pasti, alla mia età non bisognerebbe mangiare tanto, invece no. Ho la bocca per mangiare. Allora, quel gatto là è furbo, va sempre sulla mia sedia. Guardalo là, hai visto? Il micio. Cosa hai mangiato a colazione? Cosa ho mangiato? Sempre il latte come si chiamano quelle cose che hai comprato te? E dopo colazione non hai più mangiato niente fino adesso? Non mi ricordo stamattina. Secondo me qualcosina abbiamo, eh? Abbiamo mangiato una tortina, te l'ho detto, io mangio sempre la tortina. Una Fatti tortina arrabbiare. che dovrei non mangiarla perché la tortina fa ingrassare, babbo. Tanto più nessuno mi guarda me, se anche sono grassa fa niente. Mio Siro non c'è più, Ragionamento. povero Siro. Ciao Siro! Ma il mio Siro mi sente sempre, dice, ma non dire più scemate, non dire più scemate, mi dice così. Sono d'accordo con lui. Chissà quante volte dice, stai zitta, basta, piantala lì, basta, basta, fai così, il nonno faceva così, basta, basta, piantala lì, basta. Ciao nonno. C'ho sempre in mente io il mio Siro, ma mi voleva bene però, mi voleva veramente bene il mio Siro. Ma anch'io volevo bene a lui, eh? Oh. Ci Oh. volevamo bene, 60 anni di matrimonio. Guarda che sono tanti i 60 anni di matrimonio. Li abbiamo festeggiati, 60 anni di matrimonio. Mi ricordo con pasticcini, con tutto, abbiamo fatto una festa, c'era qui anche la zia Emilia. Poi siamo andati là tutti a casa tua, ma. Beh, sono contenta, però non tutti possono festeggiare 60 anni di matrimonio, eh? Io mi sento fortunata. Tante cose mi sento fortunata, ma forse li meritavo. Meritavo di essere fortunata così, 60 anni di matrimonio. Non tutte le mie sorelle non hanno potuto festeggiare. Beh, sì, te lo meritavi, ma sei stata anche fortunata che Sono stata fortunata, sì. avete vissuto tanto. Sono stata fortunata, sì. Sono tanti 60 anni di matrimonio. E lui capiva che moriva mio Siro, capiva. Si sentiva dentro. Mi ha fatto promettere di ridere sempre, di ridere sempre, perché se rido io, lui è contento. Se non sono contenta io, non è contento neanche lui. Mi dicevo così. E infatti io queste parole ce le ho scritte e non vanno via. Li sento sempre, sì. Occhio, occhio. Oh.